Soggetto in memoria di un mio tesoro, guarda che anche in video. Ruota e Laurenti, un film per voce in digitale. Permette a rete e lì un po' con le zone, un po' di passaggi del punto che porta ad un gioiello. Fate raccontare il dispute fra me e lui per quelle imperfezioni che te vedi, un fotogramma del più traballante. E alla discussione che andava avanti quasi fino all'altro concorso. Questa sera vi presento tre film. Il primo si chiama Atelier. L'originale di Superlotto, che non è un granché, però mi sembra almeno un po' decoroso. Il secondo, che si chiama L'amico, è dedicato alla memoria. Comunque, Laurenti ha questo spirito di allegria. Un film che doveva essere un documentario sull'arte di un mio amico, che ormai è un po' marginale, certe cose che non erano provviste dal copione. Quando lui si alza, dopo cade sulla sedia, e quello io non gli ho detto di fare, l'ha fatto lui per natura. Che fortuna di avere un amico così che mi fa un film, Senza adesso. Quando ho fatto le riprese che c'era quel lento, mi sono legato con una corda perché trepava tutte le... Grazie a me, grazie. Si è portato il proiettore da casa con letto rodante e insomma capite, e ancora questa vita qua. Io vi ringrazio. Ti faccio vedere ancora qualcosa in seguito. Una cosa di nuovo, va bene? Bene. Grazie Enzo.
è quasi sera e l'ombra che vince la luce mi infonde sconforto, perché il buio io temo quanto la luce amo. Ricordo l'acqua limpida e pura della prima stagione, mai troppo capita. E il lento progredire, o forse regredire, spesso tortuoso come l'arbusto, duro come la pietra. E ora già vedo il tronco aspro, pronto per chi ne caverà sei assi. Case senza colore, il segno di un focolare, di una vita che pulsa in questa giornata grigia. Traici contorti, umidi, senza frutto. E poi il bosco tetro, col senso oscuro della fine. Domani foglie e fiori ritorneranno a nuova vita, ma nell'umana natura non c'è ritorno. Vano è afferrare questa luce. Lentamente essa sfugge alla mano, all'occhio e allo spirito, e ogni speranza affonda nel buio di quest'ultima stagione.